Metodo Breakup su Cocker Spaniel Spruzzare alla base del pelo Breakup Latte Spray direttamente sulle frange annodate e spazzolare per eliminare i nodi. Mantenimento frange Preparazione shampoo Diluizione Breakup Shampoo 1 a 10 Applicare lo shampoo sul pelo asciutto, massaggiando delicatamente. Risciacquare con cura. Preparazione maschera Preparare 30 ml di Breakup Maschera e diluire 1 a 20. Preparazione maschera Aggiungere 10 ml di BioSilk Maschera Applicazione maschera Applicare il preparato sul manto e sulle frange. Lasciare agire 5-10 minuti. Risciacquare leggermente le frange. Procedere con l'asciugatura. Applicazione Breakup Balsamo Spray A cane quasi asciutto, applicare Breakup Balsamo Spray e continuare l'asciugatura. Risultato finale Riprese video effettuate con la collaborazione di Maria Rosaria Rana, Toelettatura, Robus e gli altri. Al prossimo video